Sono entrati qui alle 1:08 e alle 1:016 se ne sono andati, quindi anch'io sono stato il primo ad arrivare, ma i tempi sono stati veramente velocissimi. Come sono arrivato ho trovato le strade chiuse perché loro appunto avevano rubato queste 4 macchine posizionate all'esterno della strada principale, quindi anch'io ho dovuto avvicinarmi a piedi, che naturalmente ho aspettato le forze dell'ordine prima di arrivare. Sì, è stata una cosa veloce, sicuramente programmata e sicuramente qualcuno sapeva perché è stato tempi veramente velocissimi. Immagini scioccanti, tempi velocissimi per l'assalto alla Prandina di Via Maglio a Breganze, azienda che produce capi d'abbigliamento per grandi marche. Il comando, abbiamo sentito dal titolare, ha bloccato le strade, ha sfondato il cancello principale per poi abbattere l'ingresso del magazzino con un furgone. Un centinaio di migliaia di euro il valore della merce rubata, almeno in 4 i banditi che hanno agito con i volti travisati da passamontagna andando a colpo sicuro, così come era successo giusto un anno fa. Esattamente un anno fa, probabilmente dalla stessa banda, perché anche in quel caso lì che hanno rubato anche il furgone, l'ho ritrovato circa giusto un mese fa nella zona di Modena e anche questa volta il furgone l'hanno ritrovato il giorno dopo sempre in quella zona, quindi pensiamo che anche con le forze dell'ordine che siano la stessa banda. A nulla, dice Prandina, è servito intensificare i sistemi di allarme e videosorveglianza. Abbiamo rinforzato tutte le porte di sicurezza appunto che vanno all'esterno, il portone era stato rinforzato, tutta la videosorveglianza, però evidentemente non è sufficiente, quindi loro sapendo prendono anche le contromisure. Assalti sempre più frequenti, che potrebbero essere riconducibili alla stessa banda, visto il modus operandi dei malviventi, e crescono preoccupazione e amarezza. In 30 anni era mai successo a mio padre a suo tempo, adesso 2 volte in un anno, più che altro hai la sensazione che qualsiasi cosa tu adotti non sia sufficiente perché appunto queste bande sono organizzate. Si parla di un centinaio di migliaia di euro, però ci sono anche i danni. Sì, il portone sfondato, il portone davanti, la porta qui che divide la zona di produzione che è stata appunto forzata e quindi adesso bisogna rimboccarsi le maniche.